Buonasera, ben arrivati a tutti coloro che si sono collegati sui nostri canali Facebook e YouTube. A nome dell'Associazione di Promozione Sociale do il benvenuto a tutti. Siamo al quarto e ultimo incontro della 10ª edizione del progetto Una vita spesa per la legalità, quest'anno dedicata a uomini e donne del Covid. Dopo il dottor De Monte e la dottoressa Cristiana Macor, il secondo incontro con il dottor Angelo Borrelli, il terzo col professor Giorgio Palù, questa sera abbiamo un nostro gradito ospite, il dottor Roberto Rigoli. Lo ringrazio anticipatamente, così come il professor Paolo Pauletto, e ringrazio anche il Lions Club di San Daniele che quest'anno assieme a noi hanno organizzato questa 10ª edizione. Ringrazio naturalmente anche la Regione Friuli Venezia Giulia, la comunità collinare del Friuli e Prima Cassa Credito Cooperativo che ci ha permesso tutta l'attività del 2020. Adesso siamo già nel 2021, ma diciamo questa è la coda di tutta la progettualità che abbiamo portato avanti nel 2020. Ringrazio tutti e cedo la parola con piacere al dottor Beltrame. Buonasera a tutti. Io sono qui come presidente per quest'anno del Lions Club San Daniele. Come vedete nel guidoncino dietro a me, il Lions Club San Daniele ha compiuto lo scorso anno 50 anni. Il Lions è la più grande associazione mondiale laica di service, ovvero di volontariato. Il volontariato viene applicato in tutte le parti della società, dalla salute, la comunità, l'ambiente, gli scambi, la scuola, gli scambi giovanili e soprattutto la cultura. Quella di stasera è un'iniziativa nell'ambito culturale. Stasera abbiamo la fortuna di avere due ospiti particolarmente illustri, il relatore ufficiale, il dottor Roberto Rigoli, che verrà più diffusamente presentato dall'intervistatore, il professor Paolo Pauletto. Dottor Rigoli è direttore del Dipartimento di Medicina Specialistica, Medicina di Laboratorio e Unità Operativa Complessa di Microbiologia e Virologia dell'ULSS 7 di Treviso, una delle aziende sanitarie principali del Veneto e quindi d'Italia. E il professor Pauletto è un amico curioso, attento, ma soprattutto un clinico molto esperto. È stato lui che ci ha dato l'opportunità di invitare il dottor Rigoli e anche il professor Palù. È stato professore ordinario di medicina interna all'Università di Padova, è stato direttore dell'unità operativa del Dipartimento di Medicina a Cafoncello di Treviso, un ospedale, già questo è un ospedale più grossi del Veneto e più importante del Veneto e quindi indirettamente d'Italia. È presidente dell'ospedale attualmente riabilitativo di alta specializzazione di Motta di Livenza, è sostanzialmente il mio capo, controlla quello che faccio al Centro Medico San Biagio dove opero e anche a San Giorgio di Nogaro all'Università Castrense. È membro e collaboratore di innumerevoli società, commissioni, gruppi di studio, ricerca, riviste scientifiche e con numerosissime pubblicazioni. Quindi abbiamo un intervistatore di altissimo livello per un relatore che è referente per la Regione Veneto per lo screening e ci farà vedere un po' tutto come vengono fatti i vari test e l'importanza dei vari test. Adesso a te Paolo il compito di presentare il dottor Rigoli. Grazie, buonasera a tutti, è un piacere essere qui. Ringrazio a mia volta l'Associazione per la Costituzione nella persona del professor Paolo Mocchi e naturalmente i Lions di San Daniele del Friuli e il loro presidente Giorgio Beltrame e la Regione Friuli che insieme ad altre istituzioni ci permette di incontrarci questa sera. Per me è un piacere essere qui e vi presento brevissimamente il dottor Roberto Rigoli, che è un microbiologo molto noto perché è vicepresidente della Società Italiana di Microbiologia e coordinatore delle 14 unità di microbiologia della Regione Veneto, quindi coordina dal punto di vista clinico e laboratoristico, e questo è un impegno
credo di poter dire molto pesante per lui, perché sappiamo che in sostanza non va in ferie neppure la domenica da una dozzina di mesi, se non sbaglio, nonostante i suggerimenti degli amici, perché l'impegno, specialmente nei mesi passati, è stato veramente pressante fino forse a pochi giorni fa, e lo sentiremo fra poco. Ha grande esperienza e grande carisma anche nel suo luogo di lavoro, perché a Treviso, per dire, è il rappresentante dei primari, dei direttori di dipartimento, e quindi è un punto di riferimento. Assurdo anche alle note cronache delle imitazioni di Crozza, e quindi è veramente un personaggio famoso in tutti i sensi. È un amico ed è una persona di grande competenza e di grande impegno. Per me è un piacere presentarlo. E Roberto, quando vuoi ti farei una domanda in attesa di quelle dei nostri spettatori. Sì, grazie. Consentitemi di ringraziare tutti del Lions Club San Daniele del Friuli, tutto il gruppo organizzatore, e di ringraziare te, Paolo, per le parole che hai usato nella mia presentazione. Poi alla fine, in sintesi, come ben sa Paolo, io mi definisco un po' l'operaio della microbiologia, perché mi piace proprio mettere le mani su quello che faccio, e questo però devo dire che mi ha aiutato molto in questi mesi, perché mi sono reso conto in prima persona, quando facevo i test, quando facevo i tamponi, anche della sintomatologia clinica del paziente che andavo a indagare dal punto di vista diagnostico. C'è stata una collaborazione molto intensa, e questo periodo qua vi dico già che ha dato un impulso tale alla diagnostica che ci permetterà in futuro di organizzarci in maniera diversa, e da questo punto non si tornerà più indietro. Cioè, noi stiamo affrontando la diagnostica che va nel territorio. Poi vi farò vedere quali sono le tecnologie ultime che usiamo, ma mentre le guardate, immaginate che su queste tecnologie ci possono essere tutte le altre diagnosi. Ecco, questa è la grande sfida che porteremo dopo tutta la fatica che abbiamo passato, perché quest'anno ci ha veramente messo sotto pressione, ma ci ha dato ci ha aperto degli squarci proprio su come dovremmo comportarci in futuro. Quindi direi che sì, ha ragione Paolo, è stato molto stressante, però con un grande bagaglio che ci servirà molto, sì. A te Paolo. E dalle difficoltà che nascono i miglioramenti. Allora, io credo che una delle domande che le persone si fanno più frequentemente, e me la faccio comunque anch'io, si sente molto parlare di tamponi, test molecolari, test rapidi. Ci sono vari tipi di test rapido o antigenico, e vari tipi di meno tipi di tamponi molecolari basati sulla PCR, sostanzialmente è uno. Allora, quello che ci si domanda tante volte è qual è la differenza e quali sono le indicazioni per l'impiego dei due tipi principali di tampone, semplificando: il tampone molecolare e il tampone cosiddetto rapido, sul quale tu ti sei profuso e stai facendo, prendendo tutta una serie di iniziative che spero ci mostrerai anche. Sì, Paolo, grazie per questa domanda. Effettivamente in questo momento c'è abbastanza confusione. Allora, partiamo dal test in biologia molecolare, che rimane sempre il test, il gold standard, cioè il test di riferimento. Cos'è che facciamo noi quando applichiamo questo test? Noi semplicemente prendiamo il campione e da questo campione facciamo la prima operazione
che cerchiamo di estrarre il codice genetico del virus. Una volta estratto questo codice genetico, che vi ricordo è un filamento di RNA, quindi è un virus a un filamento di RNA, e già qui il fatto che questo virus sia rappresentato da un solo filamento di RNA vi fa capire quanto questo virus è modificabile, quanto può perdere dei pezzi e acquisirne altri, perché in realtà invece i virus a DNA hanno una catena fatta da 2 catene con immaginate dei pioli trasversali, e quindi diciamo che quella struttura è molto solida. Quindi cambiare un pezzo di quella è difficile, mentre per quanto riguarda il filamento di RNA è più facile, e questo già vi fa pensare la problematica delle varianti. Comunque, tornando alla biologia molecolare, cos'è che noi facciamo? Noi estraiamo l'RNA, poi lo trasformiamo in DNA, facciamo una doppia catena. Ogni volta che noi facciamo un ciclo, cosa facciamo? Apriamo la doppia catena e da una ne facciamo 2, perché costruiamo la catena complementare dall'una e dall'altra. Quindi da una catena passiamo a 2, al secondo ciclo da 2 a 4 e così via. È evidente, questo è importante capirlo, è evidente che più cicli facciamo, più abbiamo un numero di eventuali virus che cerchiamo. Ma se io parto da un numero alto di virus, da 1 milione, è chiaro che dopo da 1 milione arrivo a 2 milioni, a 4 milioni, dopo un po' di cicli ne ho tantissimi. Se io invece parto da pochi virus, mi servono tanti cicli per amplificare. E qui è venuta fuori la prima problematica, che è stata: ma quando io amplifico troppo, è un reale positivo o sono pezzi di virus? E se vi ricordate, questa questione l'abbiamo sollevata verso aprile, quando a un certo punto ho posto la questione alla comunità scientifica. Ho detto: guardate che la biologia molecolare rimane il gold standard. Attenzione però, perché se noi andiamo a amplificare tantissimo, probabilmente partiamo da pezzi di virus che neanche si replicano e abbiamo il positivo. Tanto che il CDC di Atlanta a un certo punto ha detto: guardate che sopra il 33 di ciclo state attenti, perché quello non è un virus che si replica, ma magari sono dei pezzi di virus. Questo è stato confermato in che modo? Semplicemente sono andati a prendere i campioni che erano risultati in biologia molecolare con un ciclo superiore a 33, li hanno seminato sulle culture cellulari e come dei semini. Ora, se il semino è vivo, si forma la piantina; se è morto, la piantina non si forma. E così, se il virus è replicante sulle culture cellulari, si vede; se il virus è morto e sono pezzi di virus, non si replica. E cosa si è visto? Si è visto che una gran parte, quasi oltre il 99%, 95% dei campioni sopra 33 di ciclo erano negativi, non crescevano in culture cellulari. Perché vi faccio questo discorso? Perché quando noi abbiamo fatto i primi test antigenici, dopo arriveremo a classificarvi, ve li faccio vedere quali sono, noi abbiamo visto che c'era una discrepanza tra i risultati che ottenevamo con il test antigenico, la famosa saponetta cromatografica, e il risultato in biologia molecolare. E a un certo punto abbiamo detto: ma perde il 30%, perde il 40%, e quindi non funziona il test. Perché poi dopo siamo andati a vedere quali perde. Perde quelli che sono sopra il 33 cicli, cioè quelli che probabilmente hanno pezzi di virus morto. Quindi, alla fine, vi faccio la sintesi: l'attacco che è stato fatto inizialmente a questi test rapidi che perdevano dei positivi è stato rivisto, perché probabilmente è anche un fatto positivo che non mi vada a beccare quelli, perché quelli sono pezzi di virus e non servono a niente. Tenete conto che se andate indietro con la mente
vi ricordate che c'erano dei soggetti che rimanevano a casa isolati anche 2 mesi nella prima ondata, perché il tampone molecolare continuava a essere positivo, però era positivo a cicli elevati, no? E quindi a questo punto cosa è successo? Che le società scientifiche hanno detto no, rivedete questa cosa. Se vi ricordate, c'era uno delle Iene, uno dei giornalisti delle Iene che è stato 2 mesi chiuso dentro, e in effetti quello è effettivamente aveva dei cicli elevanti, aveva dei pezzi di virus e purtroppo è stato chiuso a casa. Quindi tutto questo discorso per dirvi che anche la biologia molecolare che tutti vogliono ha i suoi limiti. Un altro limite che vi dico, che è venuto fuori con l'ultimo documento del Ministero della Sanità, dice attenzione alla biologia molecolare, amplificate vari pezzi, non solo per esempio il gene che trascrive per la proteina S, che è lo spike. Perché? Perché se muta, se avete un mutante, anche la biologia molecolare vi viene negativa. Detto questo, tanto per fare, comunque la biologia molecolare rimane il gold standard. Adesso per sicurezza noi addirittura andiamo a cercare 3 siti o 4 siti, perché se uno mi cambia dal punto di vista della mutazione nella S, io prendo altre parti del virus. Roberto, posso interromperti un momento per chiederti, quindi anche la biologia molecolare ha dei falsi positivi, diciamo così, perché sono dei positivi per i quali non c'è un corrispettivo di malattia, sono frammenti di virus e il paziente non è più infettante, e poi ci possono essere anche comunque dei falsi negativi in una certa misura, che dipendono dalla fase preanalitica, da come è stato fatto il campionamento, eccetera, eccetera. Con i test rapidi di ultima generazione la differenza è minima, cioè in termini di sensibilità e specificità i 2 test sono sostanzialmente comparabili. Allora tu a chi riserveresti il test molecolare e per chi faresti, come già ci sono indicazioni, il test rapido? Perché i nostri le persone che stasera ci ascoltano magari si chiedono che cosa potrei fare se dovesse venirmi un po' di febbre, un po' di mal di testa, qualche sintomo che in qualche modo si ricollega al virus. Mi accontento di un test rapido, chiedo un test molecolare. Qual è il tuo consiglio in generale, o meglio, il test molecolare quando lo faresti necessariamente, e per esclusione quando si può fare il test rapido, o in che categorie? Sì. Allora Paolo, io intanto ci tengo a dire che anche il test di prima generazione ha la sua funzione. Tenete conto che questo virus qua non è un virus che rimane latente. Quando parte dall'infezione, per cui io posso avere il test rapido oggi negativo, perché sta per partire, ma siccome ha una crescita esponenziale notevolissima, io se faccio il giorno dopo di nuovo il test antigenico anche di prima generazione divento positivo. Perché dico questo? Perché ormai la letteratura dice meglio la frequenza che la sensibilità del metodo. Tradotto vuol dire che preferisco farmi 3 antigenici, per dire, nel giro di 4 giorni, piuttosto che farmi un solo molecolare che mi fa la fotografia di quel momento, che magari è negativo e poi il giorno dopo mi viene positivo. Allora, con questo voglio dire che tutta la popolazione che pensa di avere avuto un contatto e che oppure ha dei sintomi, può fare il test molecolare, antigenico di prima generazione, e se viene negativo lo può ripetere dopo un giorno. Qual è il limite forte dell'antigenico, soprattutto di prima generazione? È che se io questo test
lo faccio dopo una settimana o 10 giorni che sto male, allora questo test mi può essere negativo, perché si è visto che dalla sintomatologia dell'insorgenza dell'ipotetico Covid, i test antigenici rimangono positivi fino al 7° 8° giorno e dopo diventano negativi. Diventano negativi per tutta una serie della cinetica del virus, che in realtà diminuisce la replicazione. Per cui la biologia molecolare io la farei nei pazienti in cui l'antigenico mi viene negativo e c'è forte sospetto che invece il paziente abbia il Covid. A quel punto faccio l'approfondimento e faccio la biologia molecolare. Questo è il primo punto. Il secondo punto è che la biologia molecolare mi serve per vedere alla fine dei 10 giorni di incubazione di malattia, una volta che io ho identificato che il paziente è malato, mi serve per vedere se non produce più, non ha più il virus in replicazione, e allora mi serve fare la biologia molecolare. Tenete conto che se al 10° giorno è negativo, adesso il paziente è libero e non è più in quarantena. E se vi ricordate, una volta si dovevano fare 2 tamponi a distanza di 24 ore, adesso invece si fa un solo tampone. Per quanto riguarda la biologia molecolare, però, vi ricordo che, e questo è un forte segnale, se un paziente rimane positivo in biologia molecolare dall'inizio della sintomatologia e al 21° giorno rimane positivo in biologia molecolare, il piano di sanità pubblica nazionale dice no, tu puoi uscire perché dopo 21 giorni è dimostrato che il virus non si replica più, e lì siamo sicuri che sono pezzi di virus, a meno che c'è una piccola questione che non siano dei forti immunodepressi, perché quelli vanno valutati. Quindi la biologia molecolare lo terrei per quello. Io vorrei veramente tranquillizzare tutti sui test antigenici di prima generazione fatti in questo modo, casomai ripetuti, funzionano, e funzionano, io direi, quasi come la biologia molecolare se fatti in 2 tempi, cioè meglio farne 2 o 3 di antigenico che un solo in biologia molecolare. Dopodiché abbiamo... Sì, dimmi. Sì, no, scusa, finisci pure. E dopodiché abbiamo quelli di terza generazione che a questo punto siamo molto, dopo ve li faccio vedere, sono, come hai detto te, sovrapponibili alla biologia molecolare. E tenete conto che quelli di terza generazione sono talmente sensibili che mi vanno a beccare adesso quei ceppi che hanno CT elevati, che probabilmente sono pezzi di virus. Quindi abbiamo messo a punto dei sistemi di terza generazione antigenici che sono addirittura troppo sensibili. Bene, quindi in sintesi noi possiamo dire a chi ci ascolta che i test rapidi sono generalmente affidabili, sono da preferire in prima battuta, specialmente nello screening di comunità, delle scuole, degli asili e anche delle case di riposo, e che ormai quelli di terza generazione hanno una sensibilità paragonabile o simile a quella dei test molecolari. Quindi test antigenici rapidi o test molecolari ormai per certi versi e nei grandi numeri possono equivalersi. Prima che tu ci mostri, se ci vorrai mostrare qualcuna delle tue diavolerie, perché lui mette insieme diavolerie, perché una ne fa e qualcun'altra ne pensa, volevo che dopo tu ci parlassi un momento, ci dicessi il tuo parere sui motivi per cui questa seconda ondata è stata impattante più di quanto avremmo potuto prevedere, e poi ti chiederò qualcosa sul sequenziamento, se spieghiamo poi bene a chi ci ascolta cosa si intende per sequenziamento. Ci mostri qualche diavoleria? Allora, ti faccio prima vedere quindi i test antigenici. Il test antigenico rapido
quello più, diciamo, il primo di prima generazione è questo qui, come vedete. Questo è un caso di un positivo, di un leggero positivo. Si mette si stempera il tampone in una provetta che è questa qui, e il liquido poi viene messo nel pozzetto. Aspetta che vediamo così, viene messo in questo pozzetto e scorre il liquido. Nella strisciolina ci sono posizionati in 2 punti degli anticorpi specifici contro la proteina N del virus. Il liquido passa sopra, se per ipotesi c'è la proteina N, viene catturata dall'anticorpo e la reazione antigene-anticorpo dà questa bandina rossa. Più in alto c'è il controllo che è fatto da anticorpi contro delle proteine del pollo che vengono messi giù qua come controllo, di modo che so che tutto è migrato e il sistema funziona. Se il controllo è negativo, devo rifarlo, anche se ho una bandina rossa su quello della T. Questo qui è il classico, no? Allora, innanzitutto io vi faccio vedere questo, perché questo è la saponetta che noi stiamo utilizzando per il fai da te. Vi faccio vedere, perché c'è stata anche molta polemica sul fatto del fai da te, che viene perso la tracciabilità. Stasera vi faccio vedere che cosa abbiamo pensato, che è già in atto, è già fatta l'app. Praticamente dentro la confezione la regione mette dentro questo tipo di cartoncino qui. Cosa serve questo cartoncino? Questo cartoncino serve perché una volta che è stato fatto il test, vedete, viene appoggiato qua e viene appoggiata qua la tessera sanitaria. Qui c'è un QR code, si scarica l'app dal telefonino, il telefonino inquadra tessera sanitaria, inquadra la saponetta con le sue bande, abbiamo il numero di telefono, arriva nel nostro programma, noi vediamo se è positivo o negativo e immediatamente torna indietro al paziente il messaggio in SMS dicendo: guarda, sei negativo, oppure guarda, c'è il sospetto che tu sia positivo, presentati al Covid Center, gli diamo già l'appuntamento e viene a fare la biologia molecolare. Naturalmente, quando loro vanno a prendere questo, registrano, perché dobbiamo avere tracciabilità, e in questo modo noi abbiamo addirittura in memoria anche non solo il risultato, ma anche la saponetta che associamo. Perché vi dicevo che il mondo diciamo, sta andando avanti e non ci fermiamo più? Perché vedete, questa è l'evoluzione del test. Sempre il tampone viene fatto e viene stemperato su questa provetta, che però vengono messe 2 gocce da una parte e 2 gocce dall'altra. Questo è importantissimo perché da una parte c'è la diagnosi del Covid-19, ma dall'altra parte c'è l'influenza A e influenza B, di modo che quando un paziente presenta sintomi influenzali sappiamo esattamente, non solo escludiamo che sia il Covid, ma sappiamo che ha l'influenza A o l'influenza B. Immaginate cosa succederà in futuro con le mamme, perché con i bambini, perché questa è una tecnologia che poi servirà in futuro. Allora, per arrivare, guardate, salto la seconda generazione, praticamente sono sempre saponette così, solo che la striscetta non è colorimetrica, ma emana una fluorescenza che viene letta. Quelli di terza generazione adesso ve li faccio vedere perché sono dei piccoli laboratori in miniatura. Allora, eccoli qua, guardate, questi sono dei piccoli laboratori in miniatura, dove sempre la goccia, solita provetta, viene messa qua del secreto nasale. Questa praticamente sistema da qui per capillarità entra dentro in questi canali piccoli neri e, come vedete, è come una piccola catena in cui qua inizia la reazione antigene-anticorpo. Per cui anti-anticorpo, quindi si amplifica, diciamo, il segnale fino ad arrivare in questi bottoni neri che vedete qui in fondo,
in cui c'è l'amplificazione della fluorescenza. In altre parole, invece di amplificare il codice genetico, con questi amplifichiamo la fluorescenza, mentre nei test precedenti non veniva amplificato, si vedeva quella emanata antigene-anticorpo. Questo sistema viene messo dentro in questi strumenti che vedete, viene inserito in questa fessura e viene letta la fluorescenza e registrata, e questo avviene in 11 minuti. Questo test è già stato, voi vedete che non solo ha tanti canali, perché è già pronto per fare la fluorescenza sempre nello stesso campione di Covid-19, influenza A, influenza B, virus inciziali. In futuro ci sarà tutta la diagnostica delle infezioni respiratorie. Quindi immaginate, butto lì una cosa sarà in futuro, per esempio nell'RSA, in cui i soggetti quando hanno febbre, non si capisce cosa hanno, si inizia con la terapia antibiotica e magari hanno un'infezione virale. Invece questo ci consente immediatamente di capire qual è la patologia, se batterica o se virale, e a quel punto è una di quelle poche situazioni in cui al limite si può partire con l'antivirale, che voi sapete funziona nelle prime 12 ore dalla diagnosi, se no non funziona più. Per arrivare vi faccio vedere l'ultima, assolutamente, eccola qui, questa è l'ultima sistema di terza generazione, viene messo qui il test, migra, e qui adesso non si vede, ma dentro questo spazio qui ci sono centinaia di cellette che amplificano il segnale di fluorescenza. Quindi questo ci cambia, capite? Finito il Covid, si apre. Io penso che per esempio il professor Pauletto avrebbe desiderato nella sua vita avere nel suo reparto dei piccoli strumenti che permettano di fare immediatamente la diagnosi. Pensate che su questo sistema qui viene fatta quasi tutta la chimica clinica, cioè viene fatto l'emocromo, viene fatto praticamente la proteina C reattiva, viene fatta la procalcitonina, che è un grande segnale di infezione batterica o no, e quindi questo probabilmente cambia la vita soprattutto ai clinici. Quindi questo è il futuro. Certo, certo. Beh, sai, per chi ha dovuto per anni fare lo Zil-Nielsen sull'espettorato dei pazienti tubercolari, portando il campione giù la provetta in laboratorio e mettendoci le mani, la digitalizzazione della medicina e della diagnostica è un passo importante. Volevo domandarti, come dicevo prima, il tuo parere sul perché, che è un perché complesso. Probabilmente la seconda ondata ha impattato così tanto, perché non c'è soltanto l'impatto del virus in sé di per sé, il fatto che possa essere diventato più buono o più cattivo, e anche il fatto che le strutture sanitarie che ricevono i pazienti siano in grado di fronteggiare la situazione o meno, quante terapie intensive hai, che percorsi hai istituito. Quindi è una domanda che implica una risposta probabilmente articolata, ma volevo chiedertelo dal tuo punto di vista di microbiologo, se c'è qualcosa nel virus o nelle nuove varianti che hanno aumentato l'aggressività, perché le abbiamo anche quelle fra di noi ormai, e se poi è importante sequenziare i campioni, i tamponi che arrivano per identificare le varianti, perché la sanità danese della Danimarca, che probabilmente è la migliore o una delle migliori al mondo, loro arrivano a sequenziare il virus che sta in 15 tamponi positivi su 100. In Italia siamo a 0,034, cioè una differenza abissale. Allora, se ci spieghi perché è importante, cosa vuol dire sequenziare il tampone positivo, e perché è importante in prospettiva poi per la gestione del laboratorio di cui ti occupi tu da un lato e dei pazienti dall'altro.
Sì, Paolo, io ho anche delle novità che sono di 24 ore fa. Allora, partiamo dal fatto perché questa ondata, questa seconda ondata. Allora, innanzitutto, se voi andate a vedere le zone che sono state aggredite nella seconda ondata in Lombardia, proprio fate la piantina, andate a vedere, quelle zone sono quelle che non sono state beccate dalla prima ondata. Quindi probabilmente c'è una questione di immunità locale nei luoghi dove sono stati fortemente colpiti, che ha difeso un po' quella zona, mentre quelli che non hanno avuto grossi numeri sono stati aggrediti. E se voi vedete i numeri del Veneto della prima ondata rispetto ad altre regioni, aveva dei numeri bassissimi, e quindi questo è una prima considerazione. Noi eravamo un po' più nudi degli altri nei confronti di questo virus. Dopodiché c'è anche la considerazione che effettivamente i comportamenti non possiamo escludere, diamo per scontato che i comportamenti sono importantissimi, no? Nel diffondere il virus, quindi magari si è abbassato un po' la guardia, magari quando hanno ripreso le scuole ovviamente anche i trasporti hanno fatto la loro, e va bene, questo è evidente che sia così. Però questo non è sufficiente a spiegare le cose, assolutamente. Noi tutti siamo consapevoli che qualcosa c'è sotto da parte del virus. Allora, che cosa? Io vi dico quello che è successo, che ho vissuto, che abbiamo noi vissuto qua direttamente, per farvi capire. Allora, giugno e luglio non avevamo casi, i reparti erano svuotati. Quando c'è stata a giugno la famosa epidemia nell'ex caserma Serena, che probabilmente l'avete vista nei giornali, cioè di un cluster all'interno di una caserma dove ci sono degli emigrati qua a Treviso, noi abbiamo trovato 256 positivi su 300 ospiti, praticamente tutti. Ma che cosa c'era di strano? Che questi avevano tutti cariche elevatissime, e nessuno stava male. Nessuno stava male. A quel punto la considerazione, se vi ricordate la dichiarazione che feci, fu, qui siamo di fronte a un virus che è diverso, che ha minore aggressività, perché questo non è spiegabile. La stessa cosa l'abbiamo trovata a giugno-luglio, anche nell'RSA, dove c'erano persone anziane che a quel punto le trovavamo positive anche a cariche elevate, eppure non esprimevano sintomatologia, o la sintomatologia era molto bassa. Quindi adesso, indipendentemente dal sequenziamento e tutto, uno si fa qualche domanda e dice: ma qua siamo di fronte a qualcosa di strano, tutti asintomatici. Dopodiché, alla fine di agosto, noi, se vi ricordate, avevamo il rientro dei vacanzieri, e in quel momento, a fine agosto, noi abbiamo iniziato a fare i tamponi, io stesso sono andato a fare i tamponi per rendermi conto, abbiamo iniziato a vedere dei giovani di 20 anni, 25 anni, 30 anni, che tornavano dalla Sardegna o da altre parti, ma soprattutto dalla Sardegna, con febbre elevata, e qualcuno anche con l'inizio di polmonite. Cioè immediatamente è cambiata la cosa. Da lì è iniziata tutta un montare di patologie fino a trovarci a ottobre, novembre, dicembre, in cui c'è stato il disastro. Questo è quello che è successo clinicamente. Ora il microbiologo deve assolutamente, perché ci definiamo noi microbiologi clinici, lo sa Paolo, perché non possiamo essere chiusi dentro in microbiologia e non andare fuori a vedere quello che accade, perché dobbiamo mettere insieme i dati, se no noi produciamo dati dall'altra parte e non ci si parla.
A questo punto abbiamo ipotizzato che ad agosto ci fosse un virus, luglio-agosto, e alla fine di agosto fosse arrivato un altro virus. Adesso io vi faccio vedere questa velocemente e vi faccio vedere che, guardate quello in giallo, scusate, questo qui, la parte in giallo, no? Che inizia a fine agosto e prende il sopravvento. Questo è dicembre, ma adesso stiamo andando avanti, e questa è la tipizzazione, cioè quello che vedete in giallo qui è sempre lo stesso che aumenta e che circola e che è legato alla sintomatologia. Cosa succede? Succede che, sapete, vengono sequenziati i virus, quindi vuol dire andare a vedere esattamente com'è il codice genetico, per vedere se i virus sono uguali o se c'è un pezzetto che cambia e magari lo rende più cattivo o anche più buono. E qui si è scoperto due varianti di questo giallo che vi ho fatto vedere, che è quello che ci ha devastato. Tanto che, se vi ricordate, è stata annunciata dall'Istituto Zooprofilattico che c'era la variante, che abbiamo beccato qualche variante inglese, ma non è numerosa. Invece c'era questa variante veneta, memorizzate questo, variante veneta, che ci dava questa cosa. Bene, a questo punto non siamo andati oltre come ragionamento, perché dobbiamo sequenziare numeri più elevati. Nel frattempo succede una cosa, e questa è proprio recente di ieri. A Mantova c'è un picco. Improvvisamente vedono in quella regione che a Mantova c'è un picco elevatissimo. Vanno a sequenziare e cosa vedono? Vedono che appartiene esattamente a questi qua. Allora, capite bene che probabilmente, evidentemente, ci sono dei ceppi, come la variante inglese che è stata dimostrata, che hanno una maggiore, replicazione, sono più infettivi e quindi possono dare questi disastri. Il punto è che sono talmente veloci queste mutazioni che a volte non abbiamo neanche il tempo di andare ad associare la sintomatologia con il tipo di ceppo. Ma adesso, come hai detto giustamente Paolo, non abbiamo più scampo, dobbiamo mettere su assolutamente sequenziamento, perché nei cluster importanti noi, più che andare a tamponare tutti, dobbiamo andare a vedere chi ha la mutazione, e se ha delle mutazioni particolari va blindato il cluster. Cioè dobbiamo essere velocissimi su questo. Certo. Scusa Roberto, questo discorso penso che porti chi ci ascolta immediatamente, trasporti il pensiero su un altro piano, che è quello dei vaccini. Allora, domande che sento fare io di frequente e che mi sono posto io stesso, è quanto i vaccini che noi abbiamo disponibili, che oggi sono sostanzialmente 2, forse 3 da oggi, ammesso che li troviamo, perché qualcuno li ha e qualcuno non si sa se li abbia o meno. Comunque, a parte questo, se le varianti sono coperte dai vaccini che stiamo facendo, e uno dei nostri ascoltatori giustamente chiede come faccio io a capire se sono nel 95% di coloro che sono responsivi al vaccino o nel 5% di coloro che non lo sono? Quali test sierologici devo fare? Io qua adesso temo naturalmente la corsa al test sierologico di massa, che sarebbe un disastro, perché diventerebbe una follia. Però effettivamente uno si domanda qual è la prova provata che il vaccino in me è stato efficace. Verrebbe da dire non ti prendi un'altra infezione, ma è un po' duro come risposta. Forse potresti dirci tu se e quando è indicato andare a dosare gli anticorpi specifici e il loro titolo.
Sì, allora intanto diciamo che abbiamo delle notizie molto confortanti, perché ieri l'altro il professor Perno del Bambin Gesù di Roma ha pubblicato i dati su 3.000 soggetti vaccinati e c'è stata una copertura del 99, oltre il 99%, quindi praticamente quasi Con tutti. Pfizer. Con Pfizer, sì. Con Pfizer. Ecco, no. Allora, alla domanda dell'ascoltatore, io direi questo, che oggi noi abbiamo dei test sierologici, cioè che ricercano gli anticorpi, che sono specifici per gli anticorpi prodotti dopo la vaccinazione, cioè vanno a cercare gli anticorpi neutralizzanti specifici che diciamo che sono i più sicuri. Diciamo che è venuta fuori Diasori, che abbiamo provato, funziona molto bene, adesso addirittura la Siemens viene fuori con anticorpi addirittura che serviranno come diciamo kit per stabilire le unità internazionali di copertura, perché ancora non li abbiamo, e man mano abbiamo anche Roche, quindi tutte le grandi aziende adesso stanno mandando anche questo tipo di kit approvato dall'FDA per la valutazione della produzione di anticorpi dopo vaccinazione. Chi la deve fare? Allora, secondo me, se io dovessi dare il consiglio, io direi che gli immunodepressi devono farla, perché devono andare a vedere effettivamente perché probabilmente noi avremo dei dati talmente confortanti, almeno sto parlando di Pfizer e adesso vedremo con Moderna, che appunto ci tranquillizzano moltissimo. Non abbiamo notizie così confortanti con gli altri vaccini, ma probabilmente perché non abbiamo dati consistenti, perché poi dopo se altri vaccini indicano una copertura al 65%, qualche riflessione dobbiamo farla. Però mi sto accorgendo che in realtà la risposta sembra superiore rispetto ai trial pubblicati, e questa è una cosa confortante. Noi, come sapete, è la prima volta che abbiamo dei vaccini veramente diversi tra loro, perché Pfizer e Moderna utilizzano una tecnologia assolutamente nuova. Mentre gli altri, quindi sto parlando dello Sputnik, dell'AstraZeneca, della Johnson utilizzano dei vettori, sono dei virus, chiamiamoli buoni, che sono degli adenovirus, sono dei vettori che portano dentro l'informazione per costruire la proteina che poi va a stimolare gli anticorpi, che è la proteina S, quella che è nello spuncione del virus, e questi entrano, vengono usati degli adenovirus che non sono capaci di infettare di tale malattia. Quando si fa, ecco questo è interessante, quando si fa una somministrazione, alcuni vaccini hanno una somministrazione, va bene, usano un vettore, l'adeno 26, mentre nei casi in cui si fa il richiamo, che cosa fanno? Utilizzano prima un vettore, per esempio l'adeno 26, e nel successivo vaccino un altro vettore, perché se no l'anticorpo del primo vaccino vi va a colpire il secondo, no? Quindi c'è anche questa. Tornando invece alla questione della Pfizer e di Moderna, guardate che è una rivoluzione, perché viene buttato dentro un RNA messaggero che ha la sola funzione di andare a trascrivere solamente quel pezzetto che deve stimolare gli anticorpi. E guardate, io sono felice di essermi vaccinato e di appartenere a questa, diciamo, popolo che è stato vaccinato con questo sistema, perché sono convinto che questo sistema servirà moltissimo in futuro
per quanto riguarda il tumore, perché potrebbe essere una tecnologia utilizzata per alcune cellule tumorali, buttando dentro dei RNA messaggeri che vadano a stimolare diciamo così, dei pezzi che vengono poi attaccati dagli anticorpi che somigliano diciamo, alle strutture che si trovano nelle cellule tumorali. Quindi potrebbe andare a colpire direttamente, ma stiamo parlando di futuro, però insomma abbiamo visto, no, cosa succede, che sono velocissimi. Ci sono già trial in questo senso, ci sono già Esatto. studi, effettivamente hai ragione. Esatto, Senti, qui ti fanno, vedo i commenti, ti fanno i complimenti per lo sviluppo, per la proiezione nel mondo digitale. Per chi è analogico come le vecchie generazioni alle quali appartengo, questo è un mondo nuovo e molto, molto efficiente. E poi anche, sì, hai chiarito che il miglioramento dei test sierologici, del fatto che abbiano la possibilità di cogliere una risposta specifica. E poi hai detto anche un'altra cosa importante che io mi permetto di sottolineare, e cioè che non è che dopo che ti sei vaccinato per forza devi andare a vedere se ci sono o non ci sono gli anticorpi. Questo deve essere fatto solo da determinate categorie su indicazione medica. E quindi questo è importante per non correre dietro a esami di laboratorio che poi finiscono nella maggior parte dei casi essere fine a se stessi. Bene, io ti rigiro poi un'altra domanda che anch'io credo attraversi un po' la mente di tutti, ed è questa. Siamo stati abituati a vaccinarci per l'influenza fino ad oggi, ogni anno, con qualche variante. Sarà la stessa cosa d'ora in poi con il coronavirus, con questo coronavirus? Sì, guarda Paolo, noi potremmo anche augurarci, dunque, cosa potrebbe accadere con questo benedetto virus? Allora, purtroppo questo virus, noi lo hanno chiamato inizialmente coronavirus, Corona-19, ma in realtà, come ormai tutti sappiamo, una grande parte del virus è SARS, tanto che questo ce l'avevano un po' nascosto, tanto che adesso non si chiama più coronavirus 19, ma si chiama SARS-CoV-2. Allora, CoV-2, sì, SARS-CoV-2. Allora, proprio perché la parte maggiore appartiene alla SARS, quindi un virus molto cattivo, abbiamo sempre avuto paura, e quando lo studiavamo sui libri... È meno educato, perché quello della SARS ha avuto il buon gusto di autoeliminarsi, di suicidarsi, come quello della MERS. Questo invece è affezionato a noi e ha trovato un buon pabulum. Esatto, e questo qui purtroppo mantiene un'aggressività in qualche modo della SARS, no? Ma ha una sopravvivenza simile a quelli influenzali. Allora, che cosa noi speriamo? Se voi vi ricordate l'H1N1, che aveva fatto il salto di specie, e all'epoca eravamo terrorizzati, forse anche di più, eravamo stati allarmati, ti ricordi Paolo, più di questo inizialmente, avevano già programmato rianimazioni da campo, eccetera. Invece quello lì, poverino, cosa ha fatto? Ha fatto il salto di specie e dopo ha fatto un po' di giri, e tenete conto che ogni volta che normalmente succede che se un virus passa da un ospite all'altro, in genere col tempo perde virulenza e diventa buono. E cosa diventa? Diventa un tranquillo virus influenzale. L'H1N1 fa parte dei virus influenzali che ogni anno ci troviamo. E questo noi vorremmo sperare con questo virus che oppure, cioè, potrebbe scomparire come ha fatto la SARS, dopo 2 anni scompare, non lo vediamo più, oppure potrebbe diventare un virus come sono quelli influenzali. Però a quel punto noi ci troveremo ogni anno nel vaccino influenzale anche la copertura del vaccino di questo qui. Qual è il problema di questo rispetto a tutti gli altri? È che questo purtroppo
sta dimostrando come dire, che ha una capacità di mutare molto molto forte. Ecco, questo un po' ci preoccupa. Però tenete conto, ecco, mi sono dimenticato di dire anche questa cosa. Oggi ho passato un'ora di discussione, è venuto a trovarmi il professor Palù e ovviamente abbiamo discusso di cosa? Del virus, del Covid-19, e una cosa che va detta è questa, che attenzione, perché quando noi abbiamo il titolo anticorpale con i vaccini, questi qui che stiamo utilizzando, che è alto, che è molto alto, la quantità di anticorpi alta ci protegge sicuramente da tutte le varianti, perché quando c'è la variante diminuisce l'affinità per l'anticorpo, ma quando tu hai tanti anticorpi comunque sopperisci, e quindi la notizia buona è che questi vaccini ci danno una grande copertura, e dai primi studi che stiamo facendo anche noi i titoli sono molto elevati, quindi questo ci fa ben sperare che anche con le varianti potremo essere coperti. Sì, questo è tranquillizzante indubbiamente. Non sappiamo ancora la copertura temporanea quanto sarà per questo vaccino, perché probabilmente i vaccini su virus inattivato dovrebbero essere long lasting, dare una lunga durata rispetto a questo. Però questo ci porterebbe fuori dai guai in una situazione tremenda. Ti chiederei anche un'altra cosa. Così un po' preoccupato, credo che ci sia una preoccupazione per il fatto che il virus può girare circolarmente intorno al mondo, cioè possiamo estinguerlo in una parte ma poi ti torna indietro dall'altra, e quindi torniamo sempre alla necessità della famosa immunità di gregge. Ecco, allora se noi abbiamo un vaccino come quello che stanno proponendo, che ha un'efficacia intorno al 60%, 65%, il nuovo vaccino dell'AstraZeneca, mi lascia perplesso, perché significa che se anche io vaccino tutti gli italiani non raggiungo lo stesso l'immunità di gregge. Può essere ugualmente utile oppure questo è un limite insuperabile secondo te? Guarda Paolo, io penso che noi dovremmo valutare se è un 65%, perché questo è non dimentichiamoci che sono corsi, il punto è che hanno dovuto correre tutti quanti e presentare i documenti per l'approvazione, no? E hanno presentato quello che è capitato ai trial velocissimamente, non hanno neanche avuto il tempo, secondo me, di andare a analizzare o allargare o vedere perché il 65%. L'hanno presentato e fine della questione. Quindi, anche perché mi sorprende il 65%, è chiaro che ci mette un attimo in difficoltà. È chiaro che comunque in una situazione in cui noi abbiamo carenza di dosi, è giusto utilizzare tutto. È chiaro anche che bisognerebbe vedere perché certi tipi di vaccino potrebbero essere utilizzati solamente per giovani, per esempio età giovani, e quindi con delle risposte magari migliori, perché se io chiudo la forbice naturalmente e li destino a una certa popolazione, probabilmente abbiamo più del 65%. Io direi che noi adesso, questi mesi qui, questo mese, il prossimo mese, sono importantissimi, perché qua sta accadendo come San Tommaso, andiamo a vedere quello che succede, no? Perché ci raccontano una cosa, andiamo a vedere, perché col titolo anticorpale si può andare a vedere. Ora, noi avremo dei grossi numeri perché i sanitari per forza dobbiamo andare a vedere, per il semplice motivo che noi abbiamo intenzione di fare tutti i sanitari, perché se sviluppano anticorpi in maniera importante non li testiamo più. La vecchia, no Paolo, il fatto che dobbiamo fare tampone nasale ogni 7 giorni,
insomma, se io ho un titolo anticorpale elevatissimo, basta, non mi faccio più controllare, no? Ecco, quindi questi dati che verranno fuori velocemente, associati a quelli che già abbiamo, ci faranno ragionare in futuro sui vaccini. E man mano ci sono le varie parti del mondo che stanno andando avanti velocemente, quindi io credo che in brevissimo tempo avremo dei dati su cui ragionare. Adesso è un attimo presto per capire esattamente come stanno le cose con i vaccini. Intanto direi che speriamo di averli i vaccini, perché allora noi sappiamo che in luglio Trump ha ordinato a Pfizer e a Moderna 600 milioni di dosi. In novembre la von der Leyen ne ha ordinati 300 milioni, sempre alle stesse ditte. Tutti hanno fatto grandi ordinativi, chi prima, chi dopo, però mi pare che la quantità di vaccino disponibile non sia la stessa neppure all'interno dei vari paesi europei, per cui ci sono paesi come la Polonia e l'Ungheria che sono andati a comprarsi il vaccino cinese e anche lo Sputnik, credo, russo. Quindi sarà un problema di produzione da un lato e politico dall'altro, perché poi c'è chi ha fatto scelte, sì, potremmo chiamarle sovraniste, che è andato a comprarsi i vaccini per conto proprio, come ha fatto la Germania, senza domandare niente a nessuno, nonostante l'articolo 7 della convenzione fatta dall'Europa tendesse a escludere questa possibilità. Non sappiamo anche come è andata e perché. Quindi la vera incognita non è l'efficacia dei vaccini in questo momento, secondo me. La vera incognita è se potremmo vaccinarci. E questo sarebbe veramente grave se non riuscissimo a coprire una quota importante, maggioritaria di popolazione almeno per settembre, perché è inutile promettere cose impossibili come la vaccinazione di massa entro la primavera. Non credo che sarebbe stato possibile in ogni caso, tanto più non avendo. Però qui usciamo dalla microbiologia, usciamo dalla medicina, entriamo in un altro campo nel quale non vogliamo entrare. Però Paolo, se posso fare una considerazione, è questa. Giustamente, noi dobbiamo avere i vaccini perché dobbiamo fare immunità di gregge. A questo punto dico anche che se noi rimaniamo nella microbiologia, lo Sputnik russo è un vaccino classico, cioè lui usa l'adenovirus 26 nella prima somministrazione e poi l'adenovirus 5. Quindi alla fine della fiera non è che andiamo a rischiare. L'unica questione è che sia i russi che i cinesi, ma soprattutto i cinesi, devono mettere le carte sul tavolo. L'ENA deve avere tutto quanto ed è solo un fatto di trasparenza dei dati, perché sennò io me lo farei anche domani mattina lo Sputnik. Roberto, senti, grazie per queste precisazioni importanti. Siccome ci avviamo alla fine del nostro incontro, io volevo che tu ci facessi fare un giro del laboratorio, anche perché ce lo chiedono a alta voce, e ci facessi vedere un po' dei macchinari con i quali tu giochi e ti diverti e inventi le tue diavolerie che poi Crozza riversa sullo schermo. Ormai sei diventato un personaggio, puoi passare anche a un altro settore professionale, direi. No, vorrei rimanere nella microbiologia. Allora, prego. Allora, qui io sto uscendo dal mio studio, non mi metto la mascherina perché la cosa positiva è questa, che fino a 2 settimane fa qui era pieno di gente nella microbiologia e adesso invece è vuota, sono andati a casa. C'è il reperibile che è di là oltre quelle porte dove c'è la pressione negativa, dove c'è la batteriologia. Ma questa che vi faccio vedere adesso è la stanza
dove viene fatta la biologia molecolare. Questi sono gli strumenti. Guardate, vedete, la stanza è completamente vuota. È completamente vuota. Guardate, questo è un bellissimo segnale, perché vuol dire che ci inquadri ecco, troppo soffitto, ecco, bravo, grazie. Ecco, se voi vedete, la stanza è vuota. Vuota vuol dire che non ci sono positivi, quindi c'è stato il crollo dei positivi e quindi i tecnici e i dirigenti sono andati a casa. Comunque, guardate, questo qui vi faccio vedere, è un estrattore, è dove noi mettiamo i campioni e vengono estratti per ottenere l'RNA. Questi sono gli strumenti dove viene fatta la master mix, quindi una volta tirato fuori l'RNA, poi si mettono i primer e si costruisce il sistema per amplificare. Questi sono tutti, perché ovviamente tenete conto che da questo laboratorio facevamo addirittura 3.000 campioni di biologia molecolare al giorno. Questi sono strumenti, tenete conto, ti ricordi Paolo quando ha preso fuoco uno di questi, perché questi non sono strumenti che sono fatti per farli lavorare 24 ore su 24, e quindi noi abbiamo tutta una serie, abbiamo raddoppiato il numero. Dopodiché, una volta che c'è la master mix e viene preparato, vengono messi dentro questi che sono i termociclatori, e questi sono questi strumenti che fanno il ciclo, no? Amplificano la catena, costruiscono una catena da una parte e dall'altra, e a ogni ciclo c'è il raddoppio dell'ipotetico virus. E questa qui, vi faccio vedere, questa è la zona, vedete che è limitata, abbiamo messo uno scotch per terra, perché questa è la zona dove arrivano i campioni, dentro questa cappa, dove arrivano i campioni che sono gli urgenti. Gli urgenti vengono fatti con questo sistema che vedete lì sotto K, che dà la risposta della biologia molecolare in un'ora. Questo ci ha consentito all'inizio, nella prima parte della pandemia, di non tenere di non far entrare i pazienti senza sapere se erano positivi o negativi, quindi non abbiamo infettato reparti. Ecco, questo sono tornato in studio, questo è un po'... vedete che la biologia molecolare è molto attaccata al mio studio, ormai è un continuo, è la mia casa ormai. Hai tentato di incendiare l'ospedale di Treviso e adesso cercherai di non contaminarlo, spero. Senti, ma fa conto che io sia l'amministratore del tuo ospedale, quanto costa il tuo, prova a dirci per curiosità, quanto costa il tuo laboratorio, tutte le apparecchiature? E poi ti faccio anche un'altra domanda, sai che a me piace fare domande. La seconda domanda è quanto spendi al mese? Quanto costa un laboratorio di primo livello come questo? In termini di acquisizione delle apparecchiature e in termini di gestione. Questa domanda tu non te l'aspettavi forse, però... No, però vi dico subito questo, che voi tenete conto che questo è tutto in service, quindi quello che vedete appartiene a delle gare che vengono effettuate, quindi è in service. Adesso voi considerate che questo laboratorio qui è il laboratorio provinciale, che è collegato con gli altri ospedali, perché arrivano qua i campioni, oppure noi mettiamo lì degli strumenti. Tenete conto che la gara che ci sarà per tutta la provincia, quindi del laboratorio e compreso la chimica clinica, sono gare da
40-50 milioni di euro per alcuni anni, insomma, quindi sono cifre notevoli. Tenete però conto che la cosa positiva è che tutto quello che vedete si sta abbassando in maniera drammatica come costi. Faccio un esempio, la biologia molecolare, quando l'abbiamo iniziata qualche anno fa, ti ricordi Paolo, anche tu che hai avuto le mani in pasta su questa cosa, un test costava 100 euro. Adesso pensate che il test delle multiplex dove facciamo più esami costa intorno ai 12 euro, per cui proprio è crollata voi pensate che adesso che vi ho fatto vedere questa tecnologia qua, che sono come dei point of care, ti ricordi Paolo che costavano 15-20 euro, adesso costa 1,5 euro, 2 euro, cioè stiamo proprio fortunatamente... Roberto, sì, grazie, perché anche questo è importante, insomma, quelli che ascoltano bene o male sono contribuenti, vogliono sapere i loro Certo. quattrini, che uso ne fai. Scherzi a parte, qui abbiamo un'altra domanda anche interessante da parte del pubblico, signor Mattioni, che ci chiede che ruolo possono avere gli anticorpi monoclonali, di cui sappiamo adesso che la Germania ne ha acquistati 200.000 dosi, se non sbaglio, nella cura della malattia, di questa malattia. Sì. Allora, hanno un ruolo essenziale. Trump ne è venuto fuori velocemente perché ha fatto i monoclonali, no? Ecco, c'è da dire una cosa però, che lì spaventa la mutazione, perché i monoclonali sono più specifici, quindi tutti i trial hanno grande successo, però attenzione alle mutazioni, perché lì veramente potrebbe fallire la terapia. Quindi devono essere dei monoclonali ben posizionati rispetto al tipo di virus che circola. Certo, e sono molto costosi comunque. E sono molto costosi, sì. Quindi come terapia per centinaia di migliaia di persone diventano insostenibili in buona sostanza. Bisognerebbe selezionare i pazienti, il che diventa un problema etico di prima grandezza. Ecco, poi c'è anche un'altra questione, no? Che i monoclonali in teoria andrebbero usati presto, nella prima parte della malattia. Guardate che quello che è emerso ormai negli ultimi 2 mesi è che il virus, e che ci ha un po' sconvolto per la conoscenza di questo virus, guardate che il virus all'inizio si è visto che all'inizio dei sintomi il virus si moltiplica al massimo al 10° giorno, ma la grande attività sono i primi 5-6 giorni. Si è visto perché andando a prendere i pazienti dopo il 10° giorno e seminando su culture cellulari si è visto che è virus che non si replica più. Quindi, e si replica moltissimo i primi 5 giorni. Questo fa pensare alla terapia, perché guardate perché poi la polmonite che avviene al 10°-11° giorno, perché abbiamo visto che è bifasica molto spesso questa malattia, cioè io ho la febbre, sto male, ho la sindrome tipo influenzale, poi inizio a stare un po' meglio, la febbre mi scende e dopo 5 giorni, 6 giorni mi parte la polmonite, no? Ecco, ma la polmonite non è che parte perché il virus si sta replicando, il virus finisce il suo lavoro dopo 5 giorni. Quello che parte è tutta la reazione citochimica che è come reazione a quello che ha fatto il virus in precedenza. Quindi al 10° giorno, per dire, o al 9° giorno, l'antivirale non serve più a nulla, non serve assolutamente a niente. Mentre noi eravamo convinti all'inizio di questa patologia che, viste la polmonite che arrivava al 9° e 10° giorno, si andava giù con l'antivirale pensando di bloccarlo. Ecco, adesso è cambiato tutto. Abbiamo capito che il lavoro
che il virus fa nei primi 5 giorni, e se io devo prendere un antivirale me lo devo prendere i primi 2 giorni, come sappiamo, perché gli antivirali iniziano. Però è difficile, no? Perché uno, quando è che, cioè è difficile capire di prendere l'antivirale subito appena stai male, perché pensi sempre di avere una forma lieve. Certo, il problema è di una diagnosi precoce che è sempre difficile da fare e l'altro problema è quello che dicevi tu, gli antivirali agiscono solo precocemente. Poi abbiamo fatto qualche altro miglioramento in terapia intensiva, ma molto marginale. Sì, tenete conto, ecco, tenete conto che c'è la questione che in terapia intensiva noi pensavamo che il virus, tutti scafandrati, tutti che si proteggevano, adesso molto probabilmente quelli più protetti sono in terapia intensiva per i pazienti che hanno superato i 10 giorni. Quindi non abbiamo la sintesi è questa, che noi continuiamo ad imparare, e quando pensiamo di aver imparato, di conoscere, questo virus ci frega. Ecco, questa è la verità. Benissimo, grazie, ti ringraziamo molto. Passiamo la parola alla regia a conclusione della serata. Grazie, grazie. Una serata, io come Lions, come organizzatore, sono veramente contento di aver collaborato a questa iniziativa. Ringrazio il dottor Rigoli, il professor Pauletto, siete tutti e due pronti per una nuova carriera televisiva, è stata veramente interessante, vivace, veramente una bella serata. Ringrazio anche il professor Mocchi che mi ha consentito di collaborare con l'associazione per queste 4 serate, visto che molti dei nostri interessi sono affini a quelli dell'associazione. Speriamo anche in futuro di poter collaborare ancora per le prossime annate. Insomma, ormai ci abbiamo preso gusto, vorremmo continuare a essere del gruppo. Approfitto per ricordare un incontro che abbiamo la prossima settimana. Io, come sempre, quando mi metto a fare le cose esagero un po', per cui abbiamo ancora un incontro solo come Lions, in questo caso perché il gruppo delle serate con l'associazione si concludeva oggi. Giovedì prossimo, sempre in streaming, sempre con l'amico Simonetti, avremo un incontro con il professor Matteo Bassetti. Il titolo non è questo, ma poteva essere il virus secondo Matteo. L'incontro sarà in diretta sui canali YouTube e su Facebook del Lions Club San Daniele, quindi basta cercare il logo del Lions, il nome del Lions. Il titolo dell'incontro è, guarda caso, è quello del libro del professor Bassetti, Una lezione da non dimenticare. Una lezione da non dimenticare, a dire la verità, da quanto abbiamo capito, la lezione è ancora in corso, quindi dovremo ancora continuare a seguire questa lezione per imparare, non dimenticare e soprattutto trovarci più preparati in futuro. Grazie, buona serata. Adesso c'è il professor Mocchi per i saluti finali. Grazie anche da parte dell'Associazione di Promozione Sociale per la Costituzione per questa magnifica serata con il professor Pauletto e il dottor Rigoli. Anch'io mi associo a quanto detto in precedenza dal dottor Beltrame. Mi sembra che stasera sia passato anche questo messaggio del dottor Rigoli di uomo di campo, di trincea, che si spende continuamente, sperimenta continuamente e cerca di migliorarsi continuamente. Ecco, secondo me questo è importante, perché questo è lo spirito della nostra attività di queste edizioni, Una vita spesa per la legalità. Non siamo interessati a soloni che pontificano, ma siamo interessati a persone che nel loro campo, nel loro luogo, come direbbero i latini, hic et nunc, qui e ora, sono impegnati per migliorare la comunità nella quale vivono. E sicuramente il dottor Rigoli ci ha dato una testimonianza di cosa significhi
essere sul territorio, spendersi con la massima professionalità possibile. Di questo lo ringrazio. Ringrazio tutti coloro che si sono collegati. Speriamo di vaccinarci tutti prima possibile, ricordandoci però che, come dice il presidente Mattarella, dobbiamo tutti aspettare il nostro turno e fare la fila, perché non possiamo seguire dei cattivi maestri che saltano la fila. Perché? Perché costoro non conoscono una cosa che dovrebbero conoscere, che è l'articolo 3 della Costituzione. L'articolo 3 della Costituzione dice che tutti i cittadini, ed è il fondamentale articolo, tutti i cittadini hanno pari dignità sociale, e poi parla di 6 eguaglianze. Siamo tutti uguali, senza distinzione di sesso, razza, lingua, religione, opinioni politiche, e l'ultima sono le condizioni sociali ed economiche e sociali. Questo è fondamentale. Perché? Perché non deve assolutamente passare il messaggio che se qualcuno se lo può permettere lo deve fare prima, se ci sono dei territori più ricchi devono farlo prima, perché questo viola alla radice l'articolo 3, che è l'articolo fondamentale della nostra convivenza civile qui, ora, in Italia. Con questo chiudo il progetto Una vita spesa per la legalità, do appuntamento a tutti per il 28, 29 e 30 maggio. Faremo l'8ª edizione del Festival Costituzione, che toccherà l'articolo 21, la libertà di espressione del pensiero con la parola, lo scritto e ogni altro mezzo di diffusione. Chiameremo persone con la schiena dritta, chiameremo il figlio di Fava, di Giuseppe Fava, Claudio Fava, che presenterà Comprati e Venduti, che sono giornalisti, non oggetti o cose, che purtroppo si comprano e si vendono. Chiaramente non tutti, però ce ne sono anche questi. Chiameremo Marco Travaglio, chiameremo Gaetano Azzariti, docente alla Sapienza di Roma, e molti altri ospiti. Con questo auguro a tutti naturalmente un buon, felice 2021, sperando naturalmente che sia migliore di quello dello scorso anno. Grazie a tutti e buona serata.